amore amore si? cosa facciamo domenica? passeggiato al parco? ma ti pare, costo tempo bullying? ma se perdiamo sempre karaoke eh, il karaoke è carino però dai amore banale ci vuole qualcosa di più curioso, di più particolare, non lo so guarda qui, mamma che voce mamma che voce gara di canto aperta a tutti dai amore, ci andiamo gara di canto e cosa si vince? il primo premio è un weekend per due persone con colazione e cena dai amore, andiamoci, dai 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 mamma che voce sono aperte le iscrizioni ti aspettiamo e allora ti chiamerò trottolino amoroso e tuttuda da da e il tuo nome sarà il nome di ogni città un gattino arruffato che mi angolerà il tuo nome sarà il tuo nome sarà sui cartellani che fa nella pubblicità sulla strada per me e il tuo nome sarà il tuo nome sarà il tuo nome è il tuo nome è